racconta dei testi con delle parole assolutamente inuguali, una grinta straordinaria, ha una voce fantastica, piena di sentimento. Ecco, con lui mi sento bene. Sicuro, sicuro, ci divertiamo. La ragazza questa Raffaella, amica mia, ci unisce un racconto infinito, fatto di balli, risate, notti in giro per Madrid, pomeriggi a raccontare storia, serate a parlare di sogni e progetti. Hai creduto in me da subito, mi hai spinto, incoraggiato, sostenuto, e non solo con le parole, ci hai messo la faccia, il tuo nome, cuore della tua presenza, infinite parole di amore e sostegno. Mi hai aiutato a mettere insieme i frammenti dello specchio rotto dal quale osservavo il mio riflesso distorto, e mi hai riempito di complimenti per quello che ritenevi un talento unico, per la mia testa, il mio spirito, il mio spagnolo, la mia puntualità e la mia voglia di imparare. Un giorno mi dicesti che con me ti sentivi sempre tranquilla. Il più grande dei privilegi, avermi scelto come amico. Poi una notte, in sogno, mi hai sorriso, mi hai accarezzato e mi hai insegnato una grande lezione. Che l'addio non conta quando la storia che hai scritto è rimasta nel sangue di chi ti ama. E te ne sei andata così, senza disturbare, senza svendere il tuo dolore, senza svilire la tua aura di regina di sempre. Che classe, che ennesima lezione di vita, che non dimenticherò mai. Scoppia, mi scoppia. Ma basta malinconia, perché io so che tu avresti voluto io ti ricordassi così. Maledetta la gelosia, maledetta!